E di preghiere, diciamo così, se ne intende, no? In qualche modo François Veyne, giornalista, oggi direttore delle comunicazioni dell'Ordine del Santo Sepolcro. Perché dico se ne intende? Perché per molti anni, fino al 2013, ha lavorato a Lourdes, no? Per dirigere la rivista Lourdes Magazine, distribuita in 130 paesi. Allora Veyne, io sono colpito dal numero di messaggi, di intenzioni che stanno arrivando sulla nostra pagina Facebook e anche sul nostro indirizzo email. E allora le chiedo, Veyne, di aiutarci a capire, perché lei è stato lì, no? Nel luogo dove si prega molto, che è Lourdes. Stando lì, che cosa ha capito della preghiera? Io cercherò di parlare in italiano, ma come sono francese ho chiesto la misericordia anche di cerco le parole. Ma la mia esperienza a Lourdes è più di aver incontrato delle persone che sono venute per ringraziare il Signore più che per chiedere qualcosa. E questo movimento di amore, di fraternità tra la gente, di solidarietà, crea come un frutto che può essere il miracolo. Ma la cosa forte è che abbiamo a Lourdes 690 miracoli riconosciuti ufficialmente e le miracolati che io ho incontrato, nessuno aveva pregato per la sua guarigione, avevano pregato per gli altri ma non per loro. È come se Dio voleva fare capire che la relazione che le piace a Lui è una relazione di amore gratuito e Lui dà a chi vuole la grazia della guarigione fisica. Ma la cosa la più importante che viviamo a Lourdes è questa esperienza un po' celeste di entrare nel movimento della Trinità, perché in realtà è il Spirito Santo che prega in noi e questa preghiera fa entrare la nostra umanità nel cuore della Trinità. E questa è l'esperienza forte di Lourdes, che non è il miracolo fisico, è più una grazia di pace, di amore che abbiamo nel cuore e che fa che c'è tanti volontari, per esempio nell'Unitalsi, che vengono ogni anno per servire i malati, che per loro è come una forma di ringraziamento anche questo servizio che fanno, perché non abbiamo le parole per ringraziare, ma possiamo ringraziare anche di una maniera concreta così nel servizio. Lei parlava dei miracoli non ufficialmente documentati lì a Lourdes. Io le chiedo se, a suo giudizio, lei un po' lo ha accennato, però vorrei che riflettesse meglio su questo punto, se in qualche modo sono il frutto di quelle preghiere. Allora, io ho l'esperienza più forte che io ho vissuto a Lourdes non è un'esperienza mediatica, ma era un amico padre di 5 figli che aveva saputo che aveva un cancro, è venuto a Lourdes con la moglie per pregare e io l'ho accompagnato alla piscina, no? dove 400.000 pellegrini ogni anno si fanno il bagno. Era l'inverno e io ero dietro di lui e lui, quando è entrato nella piscina, le due volontari che erano qui le hanno proposto di baciare la Madonnina e di fare una piccola preghiera. E lui ha detto alla Madonnina, non ti ho chiesto la guarigione, ma la forza di unirmi alle sofferenze del tuo figlio. E io mi sono messo a piangere davanti a una fede così forte e grande, no? E lui dopo ha vissuto, come dire, un poco di tempo, ma ha dato una luce a tutte le persone che erano attorno di lui e la sua, come dire, le sue funerali erano come una festa di Pasqua. E per me, e questo è il vero miracolo di Lourdes, è di avere questa forza di unirsi alla volontà di Dio e non di non fare la nostra volontà, ma fare la volontà di Dio. E forse in questa offerta di questo Jacques un miracolo si è prodotto anche per un'altra persona, che una bambina che ha guarito, non so, è come in francese diciamo les vases communicants. Vasi comunicanti. Sì, e questa realtà delle vasi comunicanti che quasi fosse contagiosa, diciamo così. Sì. Senta, Veyne, anche lei ha una storia che merita il ringraziamento a Dio. Che è successo nella sua vita per cui ha sentito il bisogno, no, di dover ringraziare con una preghiera? Diciamo, io sono nato in Algeria alla fine della guerra dell'Algeria e non avevo il papà perché la mia mamma si è trovata incinta così e ha custodiato il bebè
E allora abbiamo vissuto in Algeria, io ho conosciuto le monaci di Tibarin che dopo il mondo intero ha conosciuto. Les Hommes de Dieu, Voilà. il film. Come il fratello Luc e Christian. E la mia parrocchia a Alger era Nostra Signora di Lourdes. E io ho voluto essere giornalista per dar amore alle persone, no? E la Providence mi ha fatto venire a Lourdes, dove sono stato 26 anni, e avevo nel mio ufficio una statua di Gesù, e io avevo scritto sotto le beni le più importanti nella nostra vita non devono essere cercati ma aspettati. È una frase che mi piace di Simone Weil, che è una filosofa molto famosa in Francia, forse anche in Italia. E allora vivevo questo servizio a Lourdes, in questo movimento di ringraziare il cielo per essere sulla terra e per cercare di fare qualcosa di bello durante questa vita. Proprio a Lourdes, lei 3 anni fa, lì è successo qualcosa di importante nella sua vita. Io ho saputo che il mio padre, che non conosceva, era all'ospedale, e ci siamo incontrati durante 2 ore e io non avevo nessuna richiesta a fare, e abbiamo vissuto un momento bello di pace insieme, no? E io gli ho dato la pace e lui me l'ha dato anche, abbiamo ringraziato Dio per questa vita e niente, per me era la cosa la più bella. E qualche anno dopo, prima di partire di Lourdes, ho ricevuto un mail delle figlie in realtà del mio padre, che sono i miei fratelli e sorelle, che avevano saputo la mia esistenza e che hanno voluto incontrarmi. E sono venuti insieme a Lourdes e ci siamo trovati alla grotta per ringraziare di questa famiglia allargata, che forse era per noi anche un miracolo della grazia, che i miracoli di Lourdes sono anche queste relazioni rinnovate nella società, perché la società è più malata oggi delle relazioni ferite che di altre cose.